www.containerradio.it. Siamo al Teatro Ristori, 7ª edizione del Premio Beatrice e un graditissimo ritorno quest'anno con Charlie Gnocchi. Grazie, sono sempre contento di sentire Container Radio, che siete degli amici. Il Premio Beatrice si ripete, è una specie di piccolo miracolo qui a Verona, perché il Sorriso di Beatrice non solo è un premio, ma è una bella iniziativa di solidarietà e di speranza. Un grande cast anche quest'anno, devo dire. Sì, poteva essere anche, devo dire, poteva essere anche forse più potente, ma abbiamo lavorato da qualche mese spingendo come i matti con i Davoli, e grande cast, devo dire anche molto bello, molto toccante. Beh, un graditissimo ritrovo quindi qui al Premio Beatrice al Teatro Ristori. Io ti chiedo, Charlie, con questa serata cosa vogliamo lasciare al pubblico che ci sarà appunto al teatro a vedere questo spettacolo? Beh, intanto è uno spettacolo bello perché unisce artisti già affermati a giovani che non sono conosciutissimi al grande pubblico, ma hanno avuto un exploit. Quindi la forza di Rino Davoli e dei suoi fratelli, della sua organizzazione, che riesce a mischiare personaggi molto popolari a personaggi emergenti che poi si scopre avranno in futuro una sorta anche di portafortuna, perché avranno in futuro un grande successo. E qui a Ristori noi abbiamo avuto delle grandi sorprese, perché abbiamo visto dei personaggi che poi nel corso del tempo hanno dato performance a livello nazionale. Charlie, noi ti ringraziamo per questa chiacchierata e naturalmente buona serata. Grazie Andrea, grazie a tutti voi di Container Radio, è sempre un piacere fare due chiacchiere con voi e auguriamoci che anche il prossimo anno ci sia questo bel premio qui a Verona e sempre con dei begli artisti e con questa bella iniziativa. Certo, con molto piacere e grazie ancora Charlie, a prestissimo. Grazie a voi e in bocca al lupo per tutto. Grazie. www.containerradio.it